Quello che però preoccupa di più, ieri sera questo annuncio mi hanno già contattato i cittadini, quello che preoccupa di più è che siamo un paesino piccolo che non ha i trasporti nemmeno per i cittadini, diventerebbe sicuramente una situazione che comporta una serie di difficoltà, non solo di integrazione, perché siamo, ripeto, un paese piccolo, ma soprattutto perché i servizi qui non ci sono, siamo al confine dell'impero. Ai confini dell'impero, alle pendici del Grappa, non ci sarebbe quindi spazio per un maxi hub per migranti, ipotesi sul tavolo della prefettura di Treviso in vista dell'incremento di flussi atteso per la primavera. Gli occhi sono puntati sull'ex collegio delle Suore di Maria Bambina del Belvedere, 10.000 metri quadrati, buona parte inagibili, fatta eccezione per il teatro che ospita le associazioni del territorio. Siamo in via dell'Orfanotrofio, a ridosso del centro di Crespano. Lo stabile è ancora in mano alle suore. La prefettura mi ha confermato anche stamattina che non c'è nulla di confermato, nulla di deciso, sono interlocuzioni che stanno facendo penso un po' con tutta la provincia. Quindi lei dice no, almeno nel breve periodo. Secondo me no, nel senso che io ieri sera appunto ho scoperto da voi che c'era questa ipotesi di questa realizzazione di questo maxi hub. In realtà ogni prefetto sistematicamente è venuto a visitare questo immobile come altri e sistematicamente è stato scartata come ipotesi. Insomma, il tema è ricorrente. Un mese fa l'ultimo confronto tra sindaco e prefetto nel corso di una visita con diversi punti all'ordine del giorno. Il prefetto aveva visitato una struttura a Fietta e doveva ancora visitare quella di Fietta era stata scartata, su questa gli avevo appunto spiegato che a suo tempo l'alberghiero l'aveva abbandonata proprio perché non c'erano i requisiti di sicurezza, immagino che se non andava bene per una scuola probabilmente far vivere delle persone ancor meno. La partita è aperta e il fronte diventa anche interno. Per l'ex sindaco Nico Cugnal serve una posizione ancora più netta. Quello stabile, dice, va valorizzato dal punto di vista turistico, questione anche di sostenibilità. Pieve del Grappa ha poco più di 6.000 abitanti. Questa è la nostra richiesta di convocazione del Consiglio Comunale d'urgenza. Il sindaco dovrebbe fare questo per tranquillizzare tutti. Dal Consiglio Comunale deve emergere chiarissimo il no a questo tipo di iniziativa.